Ben ritrovati appassionati atletica. Oggi continueremo il nostro viaggio nella storia delle varie specialità dell'atletica e continueremo e finiremo la storia maschile mondiale degli 800 metri. Nello scorso video ci eravamo lasciati con il nuovo record mondiale fatto dall'italiano Marcello Fiasconaro con il risultato di 1,43,7, realizzato nel 1973. Purtroppo Marcello, nonostante il grandissimo talento, non ha avuto una carriera molto fruttuosa perché è stato abbastanza sfortunato, tant'è che alle Olimpiadi del 1976 di Montreal non ha potuto partecipare a causa di un infortunio. E proprio in tali Olimpiadi c'è qualche particolarità da raccontare. Per esempio, molti paesi africani come la Tanzania, il Kenya o l'Etiopia non hanno partecipato perché hanno voluto boicottare questa edizione delle Olimpiadi. E il boicottaggio è stato fatto per protestare contro la Nuova Zelanda. E per capire questo boicottaggio dobbiamo ricordare che in Sudafrica vi era l'apartheid e proprio per protestare contro l'apartheid molte nazioni avevano deciso di boicottare sportivamente il Sudafrica, cioè avevano deciso di non partecipare a nessuna competizione in tale paese. Tuttavia la nazionale di rugby della Nuova Zelanda aveva deciso comunque di fare un tour in Sudafrica e questo violava i patti con le altre nazioni e quindi per protestare molti paesi africani hanno deciso di non partecipare addirittura alle Olimpiadi. Però nonostante il fatto che non ci fossero atleti africani, è stata un'edizione olimpica per quanto riguarda gli 800 metri veramente stratosferica. Tant'è che il secondo arrivato, ovvero il belga Ivo Van Damme, arriva a soli 16 centesimi dal record mondiale di Fiasconaro. Ma purtroppo questa è stata una delle ultimissime gare di Ivo Van Damme perché poi da lì a breve è morto a causa di un incidente stradale all'età di soli 22 anni. Tornando alla gara, però, quello che ha stupito tutti è stato il primo arrivato, cioè il cubano Alberto Juan Torena, capace di siglare il nuovissimo record mondiale con 1 minuto 43 secondi e 50 centesimi. Alberto Juan Torena addirittura dopo 3 giorni riesce a conquistare l'oro anche nei 400 metri, diventando il primo e tuttora unico uomo nella storia a realizzare questa doppietta olimpica. Sempre se escludiamo per un attimo i giochi olimpici intermedi di Atene del 1906, che quelli sono un discorso a parte che prima o poi giuro che affronterò anche su questo canale. L'anno successivo, cioè nel 1977, Alberto Juan Torena è inarrestabile perché ai giochi mondiali universitari migliora nuovamente il record mondiale abbassandolo di 1 decimo, portandolo così a 1,43,4. E questo record segna che per molto tempo la storia del record mondiale degli 800 metri non sarà più legata alle Olimpiadi. Ma in questi anni di grandissimo dominio di Alberto Juan Torena comincia ad emergere un giovane britannico di nome Sebastian Coe. Tale atleta era allenato da suo padre, il quale aveva studiato degli allenamenti specifici apposta per suo figlio e fortunatamente questi allenamenti hanno portato a dei grandissimi risultati perché nel 79 e anche nell'81 Sebastian Coe riesce a migliorare il record mondiale negli 800 metri, diventando così il primo uomo nella storia capace di scendere sotto i 103 secondi e anche sotto i 102 secondi. Il risultato è di 1 minuto 41 secondi e 73 centesimi e attualmente ad aprile 2021 questo risultato colloca Sebastian Coe ancora al terzo posto delle liste mondiali all time, quindi 40 anni dopo lui è ancora il terzo uomo più forte nella storia. Nonostante Sebastian Coe abbia avuto questo grandissimo talento, non è mai riuscito a conquistare un oro olimpico, perché sia a Mosca nel 1980 sia a Los Angeles nel 1984 è sempre arrivato secondo. E in quest'ultima occasione, cioè a Los Angeles, si era tornati a fare una cosa folle, cioè si era ritornati a svolgere gli 800 metri su 4 turni, cioè batterie, quarti di finale, semifinale e finale. Sebastian Coe in quest'ultima edizione olimpica è stato battuto dal brasiliano Joaquim Cruz, atleta che poco tempo dopo le Olimpiadi è riuscito ad arrivare a soli 4 centesimi dal record mondiale della specialità a soli 21 anni d'età, però poi a causa di continui infortuni non è più riuscito a migliorarsi. E questo ci insegna che gli atleti precoci nell'atletica ci sono sempre stati, però tendiamo a dimenticarci di loro dopo breve tempo perché realizzano una prestazione mostruosa e poi vengono dimenticati. L'anno precedente alle Olimpiadi di Los Angeles si erano svolti i primi campionati mondiali di atletica realizzati ad Helsinki nell'83, che hanno visto come vincitore il tedesco Willy Wulbeck, capace di vincere con 1 minuto 43 secondi e 65 centesimi.
Questo tempo, realizzato quasi 40 anni fa, è attualmente il record nazionale tedesco e si colloca al 15° posto nelle liste europee di sempre. Alle Olimpiadi di Seoul dell'88 la finale è qualcosa di incredibile. Il grande favorito di questa gara era il marocchino Said Owitt, già primatista mondiale dei 1500 metri e anche dei 5000. Però i suoi avversari, tra cui il già citato Joachim Cruz, sanno che Said Owitt è un atleta capace di mantenere un ritmo molto costante, che potrebbe avere difficoltà a gestire dei cambi di ritmo oppure una partenza molto forte. E degli 8 finalisti negli 800 metri ce ne sono 4 che sono accoppiati a 2-2 per la loro nazionalità, ovvero vi sono 2 kenyoti e 2 brasiliani. Ed evidentemente queste 2 coppie si erano messe d'accordo per provare a eliminare dalla competizione Said Owitt. Alla partenza i 2 brasiliani e il kenyota Nixon Kiprotich partono a razzo. A metà gara, cioè ai 400 metri, il ritmo con cui passano è inferiore al ritmo del record del mondo, tant'è che il primo brasiliano, tale Barbosa, passa in 49,54, seguito da breve distanza da Kiprotich. E ovviamente poi questi atleti non ce l'hanno fatta a mantenere costante questo ritmo folle e infatti cominciano a rallentare, tant'è che alla fine arriveranno sesto e ottavo e in mezzo a loro c'era anche il nostro italiano Donato Sabia. Poi nel rettilineo finale esce di prepotenza Paul Ereng, l'altro kenyota, capace di vincere in 1:43,55. Al secondo posto ci sarà Joachim Cruz e infine Said Owitt arriva soltanto col bronzo. E questo dimostra che la strategia di Brasile e Kenya aveva in qualche modo ripagato gli atleti, anche a costo di sacrificarne 2. Ai successivi Giochi Olimpici di Barcellona del 92 si ritorna finalmente in maniera definitiva al format a 3 turni e vengono utilizzati anche i tempi di ripescaggio sia per quanto riguarda le batterie sia per quanto riguarda la semifinale, quindi arriviamo a un format che è praticamente identico a quello utilizzato oggigiorno. Mentre per quanto riguarda i risultati dobbiamo attendere il 1996 con le Olimpiadi di Atlanta, dove i primi 4 arrivati finiscono tutti sotto il minuto e 42 secondi. Anche se a questa gara mancava il vero dominatore incontrastato del periodo. Infatti il più forte 800 metrista dell'epoca era sicuramente Wilson Kosgei Kipketer, ma in quel periodo non poteva partecipare alle Olimpiadi per via del processo burocratico del cambio di nazionalità. Fino al 1990 Wilson Kipketer ha vestito la maglia del Kenya, ma dal 92 ha cambiato nazionalità e ha vestito quelli della Danimarca. Se non vi tornano bene i conti con le date è normalissimo, perché nel 92 Kipketer aveva chiesto la cittadinanza danese e alla Federazione Internazionale di Atletica bastava semplicemente aver chiesto la cittadinanza per poter rappresentare tale nazione. E infatti nel 95 aveva rappresentato la Danimarca ai campionati mondiali e li aveva vinti, come poi vincerà anche quelli del 97 e del 99. Ma tornando al discorso iniziale, il CIO, cioè il Comitato Olimpico Internazionale, aveva delle regole più severe per quanto riguardava il cambio di nazionalità e rappresentare una nazione, e quindi serviva avere effettivamente la cittadinanza per poter rappresentare la Danimarca, cosa che per via di processi burocratici Kipketer nel 96 non aveva ancora, ed è per questo che non ha partecipato alle Olimpiadi di Atlanta. Il dominio di Kipketer fu tale che vinse 28 gare di fila tra il 96 e il 97 e proprio in quest'ultimo anno riuscirà ad eguagliare il record mondiale e poi a migliorarlo per 2 volte portandolo a 1,41 e 11 centesimi. Il suo dominio sembrava destinato a durare per davvero molto tempo, però nel 99 ha contratto la malaria e questo l'ha costretto a stare lontano dalle competizioni per circa un anno. Anche se poi, come abbiamo detto prima, riuscì a vincere i mondiali del 99. Però poi a seguito di vari infortuni non è riuscito a ritornare alla forma precedente, tant'è che alle Olimpiadi del 2000 di Sydney arriva secondo. In una gara che ha visto come vincitore il gigante tedesco Nils Schumann, alto 1,92, in una gara che è stata con ritmi molto tattici e il tempo del vincitore risulterà appunto molto alto, superiore all'1,45. Negli anni successivi non accadono grandi eventi negli 800 metri, qualche atleta riesce a scendere sotto l'1,43 ma nessuno riesce a dominare la scena mondiale e soprattutto nessuno pare essere in grado di attaccare seriamente il record mondiale. E quindi possiamo cominciare a parlare di un figlio d'arte, cioè di un atleta figlio di altri 2 atleti. La madre è Lizzie Nagnu, atleta specializzata nei 400 metri ostacoli, mentre il padre è Daniel Rudisha,
che ha partecipato alle Olimpiadi di Città del Messico del 68 nei 400 metri e dove ha vinto l'argento nella 4x400. Il loro figlio è David Rudisha, classe 1988 e che si è fatto conoscere nel 2006 vincendo l'oro ai campionati mondiali under 20 negli 800 metri. Da quel momento la sua crescita è stata molto continua. Nel 2008 è già il 63esimo uomo nelle liste all time, mentre nel 2009 arriva terzo ai mondiali e al meeting di Rieti diventa il quarto uomo più veloce di sempre negli 800 metri, dietro dei mostri sacri come Kipketer, Coe e Cruz. La definitiva consacrazione arriva nel 2010, dove migliora per 2 volte il record mondiale, di cui la seconda è al meeting di Rieti con 1 minuto 41 secondi e 1 centesimo. Però la vera apoteosi arriva soltanto alle Olimpiadi di Londra del 2012, dove senza lepri, perché ovviamente non si possono utilizzare le lepri alle Olimpiadi, Rudisha parte ad un ritmo folle nel doppio giro di pista e realizza il nuovo record mondiale, diventando il primo e tuttora unico uomo nella storia a scendere sotto i 101 secondi, fermando il cronometro a 1 minuto 40 secondi e 91 centesimi. Però purtroppo nel 2013 una serie di infortuni non gli consentiranno più di ritornare al suo massimo splendore come nel 2010 e 2012, però questo non lo fermerà dal vincere i campionati mondiali del 2015 e l'oro alle Olimpiadi di Rio del 2016. E alle Olimpiadi di Rio ha vinto con 1.42.15, segno che era ancora un super talento. Nell'era post-Rudisha manca un vero dominatore nella scena mondiale degli 800 metri o comunque qualcuno che possa seriamente attaccare il record mondiale. In molti hanno nutrito speranze nel botswano Nigel Amos, capace di arrivare secondo alle Olimpiadi di Londra del 2012 con 1 minuto 41 secondi e 73 centesimi fatto a soli 18 anni. Però anche lui nel 2013 è stato vittima di infortunio e questo ha fatto un po' perdere le speranze. Però nel 2019 è comunque riuscito a realizzare un tempo di soli 16 centesimi più lento rispetto a quello del 2012, quindi qualche piccola speranza c'è ancora, anche se non credo che riuscirà a realizzare il record mondiale. Ecco, io lo so, l'ho detto adesso e di sicuro tra 3 giorni fa il record mondiale facendo in 1.39. Sicuro, 100%. Sta di fatto che negli ultimi anni il livello medio degli atleti si sta alzando notevolmente, infatti sono sempre di più gli atleti capaci di scendere sotto l'1,43. Attenderemo tutti quanti impazienti il prossimo uomo capace di scendere sotto i 101 secondi e soprattutto sogneremo insieme il primo uomo nella storia capace di scendere sotto l'incredibile cifra dei 100 secondi, cioè sotto l'1,40. E con questo abbiamo terminato la storia mondiale maschile negli 800 metri e il prossimo video delle specialità di atletica riguarderà la storia femminile. E non so ancora se sarà un video solo o saranno 2 spezzati come questo, dipende da quanto materiale riuscirò a trovare. E con questo non mi resta che ricordarvi di mettere un mi piace al video se vi è piaciuto e vi è interessato, oppure di farmi sapere cosa ne pensate nello spazio sotto dei commenti. E con questo non mi resta che augurarvi buon divertimento agli allenamenti e in bocca al lupo per le gare. E niente, ciao ciao!